Ve l'avevo promesso, no? Eccoci qua nel primo video di De Dracorum Natura, progetto a quattro mani tra me e il concept artist Mirko Failoni, che vi invito naturalmente a seguire. Se non sapete di che cosa si tratta, vi rimando al video di presentazione che è uscito una settimana fa. Guardatevi quello prima di guardare questo video. Come vi avevo annunciato, di che cosa parliamo oggi? Oggi parliamo di come abbiamo ricostruito da zero, in modo che fosse il più plausibile possibile, lo scheletro di una viverna. Le viverne per il fantasy moderno sono appunto una sorta di draghi con due zampe e due ali, quindi sostanzialmente le zampe davanti sono trasformate in ali e si distinguono dai draghi perché i draghi normali hanno quattro zampe e due ali, insomma c'è questa sempre questione su cui la gente ci scanna. Vi dico una cosa, a noi di questa distinzione non ce ne frega niente. Infatti, in molte culture non c'è alcuna distinzione tra draghi e viverne. La distinzione fra due e quattro zampe viene dall'araldica anglosassone, ma nel senso, non è che sia poi chissà che distinzione. Tant'è che nell'araldica di altre nazioni europee, a quel tempo chiamavano drago tutto, nel senso. Infatti il termine viverna specificatamente accostato a questo tipo particolare di drago è una cosa piuttosto recente, a livello storico proprio, quindi fino a quel punto un sacco di gente ha chiamato normalmente i draghi qualsiasi roba strana che avesse le ali e caratteristiche rettili, insomma non è una distinzione che ci premeva più di tanto fare. Ad ogni modo abbiamo distinto le viverne dai draghi in questo senso, facendo appunto degli accorgimenti a livello degli arti anteriori, poi magari li vediamo meglio quando facciamo anche il drago. Quindi, fatte queste premesse, direi di partire. Ciao ragazzi, io sono Mirko e in questi video sarò la mano dietro tutti i dipinti. Come vedete inizio a stabilire lo scheletro pensando alle proporzioni ed alla stance dell'animale, ovvero la postura, diciamo che nella forma finale avrà la nostra bestiola. Nello specifico volevo dargli una postura che si distaccasse da quella di uno pterosauro che in alcuni casi sembrava camminare in maniera simile ad una scimmia, appoggiandosi quindi sugli arti anteriori ma sembrando quasi bipede, facendolo sembrare più un incrocio tra un uccello, per la posizione delle ali, ed un teropode. Dunque, lo sterno non è voluminoso come quello degli uccelli e non ha una carena. Questo perché abbiamo scelto un modello più simile a quello degli pterosauri, e quando vediamo i muscoli vi dico anche il perché. Il cranio è un tipico cranio da arcosauro. Abbiamo una finestra antororbitale, ovvero quell'apertura che sta davanti all'orbita, come dice il nome, e la cui funzione negli arcosauri non è chiarissima. Alcuni suppongono che sia stata utile a ridurre il peso del cranio. Altri studi sostengono che non fosse né un sito di ancoraggio per grandi muscoli né che ospitasse particolari ghiandole. Pare che ospitasse un seno paranasale, omologo in tutti gli arcosauri. In sostanza quelli che non ce l'hanno è perché lo hanno perso. Poi questa cosa la vediamo un po' più in qua con i muscoli. E qui abbiamo una specie di becco, insomma, il premascellare forma infatti una sorta di uncino, complementare alle due proiezioni appuntite sulla punta del dentale della mandibola. Questo è l'anello sclerotico, un anello osseo, talvolta formato da numerose placchette, che sostiene l'occhio, presente in molti gruppi di vertebrati, ma non nei mammiferi, e nemmeno, caso strano visto che sono arcosauri pure loro, nei coccodrilli. La finestra infratemporale si trova dietro l'orbita, ne hanno due, una da ogni lato, e assieme alle finestre supratemporali che stanno sopra sono associate all'attaccatura dei muscoli. Poi lo vedremo. La mandibola ha una sorta di giuntura tra l'osso dentale e le altre ossa, chiamata giunto intramandibolare. Questo rende la mandibola mobile lateralmente. In punta la sinfisi, ovvero il punto in cui tutte e due le emimandibole convergono, non è fusa ma basata appunto su un legamento. Ne consegue che il volume della mandibola può dilatarsi per ingerire prede o bocconi più grandi. Questo è un tratto piuttosto comune per esempio nei dinosauri teropodi, anche se la mobilità varia a seconda del gruppo. I denti delle viverne sono allungati e seghettati, simili a quelli di diversi dinosauri predatori oppure anche dei varani. Quelli superiori stanno sull'osso mascellare e gli inferiori sul dentale, come è la norma. I denti ci sarebbero anche di norma nel premascellare, cioè sulla punta del muso in posizione rostrale per intendersi, ma qui non ci sono perché come abbiamo visto il premascellare ha perso i denti e ha formato l'uncino, come la punta del dentale. Anche lui doveva avere i denti lì, ma non ci sono. Volevo dare a questo animale un cranio abbastanza grosso e pesante, sia perché per il tipo di struttura fisica e per la funzionalità sarebbe stato adatto, sia perché tipicamente le dimensioni di una bestia ci vengono suggerite, per deformazione data anche dalle caratteristiche umane che noi leggiamo,
dalle dimensioni della testa rispetto al corpo. Difatti, tipicamente i cuccioli hanno teste molto più grosse in proporzione rispetto agli adulti, ed è per questo che una testa più grande mi ha aiutato a stabilire le dimensioni della viverna come, grosso modo, un animale sì di grossa taglia ma non gigantesco. E la lunghezza, diciamo, è variabile tra i 5 e i 6 metri e ha un'altezza al garrese che varia tra i 130 ai 150 centimetri negli esemplari più grandi. Come nei teropodi del gruppo dei tetanuri, in pratica tutti tranne il gruppo dei ceratosauri, i dilofosauri, i celofisis e simili e i teropodi più antichi, la coda è meno mobile e questo fa un adattamento che rende la coda un migliore stabilizzatore durante il moto. Tetanuro vuol dire proprio coda rigida per l'appunto. Il problema a livello di design era a questo punto bilanciare il peso della testa con altri elementi orizzontali che riportassero equilibrio nell'animale. Per questo ho allungato la coda in modo che andasse a togliere la concentrazione di peso visivo dalla parte anteriore dell'animale e la bilanciasse. Le ossa postorbitali sono espanse e ricordano molto le ossa lacrimali del ceratosauro e dell'allosauro, ma stavolta appunto sono una struttura simile ma fatta da un osso diverso. Quelli dietro sono espansioni invece dello squamoso e la loro funzione è una funzione di comunicazione, insomma di abbellimento, sono degli ornamenti, via. Nel bacino abbiamo scelto una conformazione con sia pube che ischio che puntano indietro, come negli uccelli e in alcuni dinosauri come i dromeosauridi. Ovviamente la somiglianza col bacino degli uccelli è frutto di una convergenza evolutiva. Ironicamente questa conformazione del bacino la troviamo anche nei cosiddetti dinosauri dal bacino d'uccello, gli ornitischi, che in realtà con gli uccelli hanno poco a che fare, o comunque molto meno rispetto ai teropodi. Il braccio ha un omero, un radio e un'ulna, come è normale. Parlando delle mani, il primo dito è ridotto ma alla base piuttosto mobile e svolge una funzione analoga all'alula degli uccelli, ovvero una protuberanza piumata sostenuta dal primo dito che si trova sul bordo anteriore dell'ala di molti uccelli. Anche qui, come negli uccelli, svolge una funzione di controllo aerodinamico. Il primo dito ha anche un grosso artiglio utilizzato per il grooming e per difesa. Poi ci sono 2 dita libere e le altre 2 rimanenti sostengono le ali. Qui vediamo appunto poi c'è la scapola. Le ossa carpali, cioè quelle del polso, e le metacarpali, tra polso e falangi, sono piuttosto compatte. A livello del polso c'è una buona flessibilità, ma solo su un piano. Ciò è decisamente utile per il controllo dell'ala ed è quello che permette di ripiegare l'ala contro il corpo. Infatti gli arcosauri non sono capaci di effettuare torsioni con l'avambraccio, quindi non potevano pronare o supinare la mano rispetto all'omero. Per intendersi, in altre parole, non possono muovere, ad esempio, i polsi delle mani verso l'interno del braccio per fare come faceva Michael Jackson nel video di Thriller quando faceva lo zombie. Chiaramente, nonostante il fatto che io e il buon Willy si cerchi di rendere il più scientifico possibile l'intero processo di ricostruzione di questi animali, è di mia competenza rendere il design anche funzionale ed accattivante dal punto di vista visivo.
Questi sono i gastralia. I gastralia sono ossa dermiche che si trovano nella parte ventrale del corpo, che collegano sterno e bacino. Somigliano a coste, ma non sono articolate con la colonna vertebrale. Svolgono un ruolo di sostegno per l'addome e anche di inserzione per i muscoli addominali. Oggi tra i rettili li hanno coccodrilli e tuatara, ma sono noti in una gran varietà di animali estinti, come pterosauri, plesiosauri e dinosauri teropodi. Queste sono le sternocostapofisi. Che cosa sono? Dunque, negli uccelli, e in diversi dinosauri teropodi a loro vicini, troviamo dei processi uncinati, ovvero delle proiezioni delle coste che puntano indietro e si agganciano, per così dire, alle coste che stanno dietro. Ciò rende la cassa toracica più robusta e aiutano anche l'efficacia dei muscoli deputati all'inspirazione. Negli pterosauri invece ci sono delle strutture che hanno un'origine indipendente, non c'entra nulla sostanzialmente, ma servono bene o male alla stessa cosa, e queste strutture sono le sternocostapofisi. Ci sono però delle differenze, perché negli pterosauri vengono da coste che si diramano dallo sterno, insomma abbiamo scelto loro come ispirazione quindi. Oh, qui veniamo alla novità dei draghi, neanche di tutti in realtà. Dunque, le viverne e i draghi veri e propri fanno parte di un clade chiamato Pterischia. In questo gruppo, in sostanza, il patagio, cioè la membrana di pelle che forma le ali, si attacca non alle gambe, ma alle ossa iliache, che formano praticamente delle creste. Ciò ha avvantaggiato la capacità di muoversi sul terreno, liberando le gambe dall'impiccio del patagio. Pterischia, per l'appunto, vuol dire bacino ala. Nella gamba troviamo il femore e il ginocchio, al di sotto del ginocchio la tibia e la fibula, cioè il perone, che negli uccelli è molto ridotto, mentre negli altri dinosauri si estende fino a toccare la caviglia. Dalla caviglia in giù si parla di pes, letteralmente piede, e abbiamo ossa tarsali e ossa metatarsali fuse a formare il tarso metatarso, come succede negli uccelli. Si tratta ancora una volta di una convergenza, ma è anche un po' diverso, perché appunto negli uccelli la fibula è ridotta e parte delle ossa del tarso, quelle distali, ovvero più lontane dall'attaccatura della gamba, sono fuse anche con la tibia, a formare il tibia tarso. In un gruppo particolare di dinosauri, gli eterodontosauri, fibula, tibia e ossa prossimali, quindi stavolta più vicine all'attaccatura della gamba, del tarso, erano fuse in una struttura simile, chiamata tibia fibiotarso. Quindi, a maggior ragione se contiamo questa qui delle viverne, strutture simili sono accorse indipendentemente più volte nel corso dell'evoluzione degli arcosauri. Comunque, i metatarsi non sono molto allungati rispetto al femore, e questo ci dice, insieme a tutto il resto, che le viverne non hanno uno stile di vita particolarmente cursorio. Le viverne e i draghi sono digitigradi, come gli uccelli e i dinosauri. Le viverne hanno il primo dito opponibile, come gli uccelli, e hanno l'ungue ale, ovvero la falange che porta l'unghia del terzo dito, ipertrofico, ed è utilizzato per trattenere le prede sostanzialmente. Nei dromeosauridi come il Velociraptor e in alcuni uccelli è il secondo dito ad avere un unguale ipertrofico. Il tarso metatarso è corto e compatto e quindi può esercitare, come nei dromeosauridi, una discreta forza. Ora, le zampe posteriori della viverna non volevo fossero troppo lunghe, perché volevo darle un aspetto piuttosto compatto, proprio perché come animale anche adatto al moto a terra, richiedeva un design che si distaccasse dalla struttura degli uccelli, più adatti magari a saltellare che a camminare, e che si avvicinasse di più ad un dinosauro teropode. Una volta stabilita la struttura, quindi, per non far sembrare tutto troppo piatto, ho esaltato i volumi dando dei punti luce che provengano dall'alto. È un lavoro che ovviamente ha solo ed esclusivamente un effetto scenico, visto che tutto quanto sarà poi coperto da muscoli e da pelle. È un lavoro ingrato, ma qualcuno doveva pur farlo. Ciao ragazzi, io sono Mirko, come avrete immaginato, visto che non è nei nostri usi invitare persone che non c'entrano nei video, e volevo salutarvi in carne, ossa e pixel, e anche se appunto, come vedete dalla mia faccia, non sono stato bene in questi giorni, ho delle
stupende occhiaie viola, che però c'è da dire che fanno pandan con la mia carnagione di colore giallo. E niente, volevo cogliere l'occasione per ringraziare tutti quelli che avessero visto il video fino a qui e tutti quelli che sostengono questo progetto, perché appunto è grazie al sostegno che ci date e che ci darete che questo progetto andrà avanti. Quindi vi invito a continuare a farlo, a condividere e tutte cose, insomma. E, in proposito volevo anche dirvi che io ho un piccolo canale in cui ogni tanto carico delle cose, ogni tanto tipo 2 anni e mezzo, e a parte gli scherzi, in cui farò una serie di tutorial in cui tratterò questi dipinti che ho fatto da un punto di vista più tecnico-artistico. Quindi se ci fosse qualcuno interessato all'argomento vi invito a seguire il canale, perché tra poco li comincerò a fare, appena avrò tempo di fare qualche cosa di sensato. Quindi niente, grazie ancora a voi, grazie a Willy e niente, alla prossima, ciao ciao. Tra l'altro, siccome c'è il campo un po' stretto, non avevate visto la maglia con il colletterone, ma bello, eh. Come vedete, insomma, si fa presto a D-Dragon, insomma, c'è un discreto quantitativo di lavoro dietro per renderlo un attimino interessante anche a livello scientifico. Questo è il primo video della viverna, i prossimi saranno appunto uno sui muscoli e gli organi e l'altro su invece il suo aspetto esteriore, il tegumento esterno, eccetera. Fate conto che non spiegheremo tutto in dettaglio per tutti i draghi, perché ovviamente i video poi continueranno anche dopo e soprattutto spesso e volentieri questa è una cosa che richiederebbe un po' troppo tempo. Per quello insomma noi speravamo anche di fare il libro prima o poi, perché lì ci sarà spazio per qualsiasi cosa. Comunque sia, qualche cosa interessante anche a livello di organi insomma ci sarà. Spero proprio che apprezziate questo progetto. Non posso che di nuovo invitarvi a seguire Mirko e a seguire anche me sulla mia pagina Facebook, a commentare questo video, a condividerlo se vi è piaciuto. Fateci sapere se questa playlist piena di playlist, cazzo è una playlist, no, sta serie, insomma, sta rubrica, chiamatela come vi pare, vi piace. E se poi volete sostenere il mio canale trovate in descrizione il link per poterlo fare. Quindi detto ciò, ci vediamo al prossimo video. E ricordatevi un'altra cosa, questo giovedì tra l'altro esce un video sulla mia nuova rubrica etimologica, quindi che spiega un po' l'origine del nome degli animali, nomi bestiali. Quindi ci vediamo lì questo giovedì alle 18 per quel video là, quindi a presto.